un giorno santa gertrude vide la santissima vergine davanti alla santissima trinità sotto forma di giglio di splendente candore con tre foglie rappresentanti la potenza del padre la sapienza del figlio la bontà dello spirito santo che si comunicavano alla vergine in tale abbondanza da riprodurre in lei la più viva rassomiglianza la madonna le disse a chi mi saluterà con devozione e mi chiamerà giglio candido della trinità rosa splendente del paradiso io farò vedere ciò che posso per l'onnipotenza del padre quali industrie per la salute degli uomini mi fornisce la sapienza del figlio e di quale traboccante misericordia riempie il mio cuore la bontà dello spirito santo nella stessa ora in cui l'anima che si è espressa nei miei confronti in questo modo lascia il corpo io apparirò a lei splendente di una bellezza così grande che essa gusterà a sua grande consolazione qualcosa delle gioie del paradiso nel nome del padre del figlio dello spirito santo amen ti saluto o vergine immacolata candido giglio della santissima trinità ti saluto o maria santissima risplendente rosa del paradiso padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amina ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere della quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amen padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra da ci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amina ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amina ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere della quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin ave maria bianco giglio della gloria gioia della santissima trinità ave rosa splendida nel giardino delle celesti delizie dalla quale il re del cielo volle nascere e dal cui latte volle essere nutrito nutri le nostre anime con l'effusione della divina grazia amin gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli dei secoli amin gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amin gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amin nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amin e per intercessione della beata vergine maria bianco giglio della gloria ci benedica che ci custodisca nel suo amore e ci doni la sua pace io vi saluto e vi abbraccio la vostra piccola matita del cuore